Al via l'operazione 730 online, quest'anno avremo tempo per presentare la dichiarazione dei redditi fino al 30 di settembre. Sentiamo Annalisa Azzurro. I contribuenti potranno inserire molti dati in più tra ricevute e scontrini e avranno a disposizione più tempo. Parte con queste novità il mese clou del 730 che nella sua versione precompilata è visualizzabile da oggi. Ogni contribuente potrà per ora solo controllare la correttezza delle informazioni inserite dal fisco. Bisognerà aspettare il 14 maggio per modificare, inviare o accettare senza modifiche il modello. Opzioni possibili fino al 30 settembre per lo slittamento imposto dall'emergenza Covid. Il modello redditi invece potrà essere trasmesso dal 19 maggio al 30 novembre. Molte le novità quanto alle spese deducibili e detraibili. Nel 730 precompilato quest'anno troveremo ad esempio annotate anche le prestazioni sanitarie di dietisti, fisioterapisti o igienisti dentali. Entrano inoltre nel modello le spese sanitarie effettuate in strutture ospedaliere militari, così come i contributi previdenziali versati all'INPS con il libretto famiglia. Per accedere alla propria dichiarazione precompilata, lo ricordiamo, è necessario essere in possesso delle credenziali dell'Agenzia delle Entrate, dell'INPS o avere un'identità SPID, il sistema con cui ci si autentica a tutti i servizi della pubblica amministrazione. Oltre 100 anni attraverso pandemie, guerre, anni ruggenti e boom economici, la storia